Ciao Andrea, come stai? Bene, anche te Sofia? Sì Ho saputo che oggi danno una festa nel bosco, vuoi venire? Sì Ti aspetto alle 4 sotto il giardino, ok? Ok Ciao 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 C'è uno signore Chi non ha le mutande in testa non può venire alla festa Ma quell'accello è un po' svitato Ma noi non abbiamo le mutande da metterci in testa Hai ragione Maglia delle calzamaglia Che tipo Deve essere da lì che si entra in la festa Andiamo Ehi guarda c'è una capretta Ehi ma avete sbagliato Il lupo mangerà tutti quelli che hanno le calzamaglia in testa Dovevate mettere le mutande in testa Sta arrivando il lupo Ciccic Bella questa festa E come ad ogni festa mi mangio chi non ha le mutande in testa Cicc Presto Prendete quella pentola magica Pentola magica Pentola magica E allora Prendete la magica Archeo magico Ce l'abbiamo fatto Gioele e Andrea Gloria e Sofia Marta e l'usignolo George Gise E la capretta Marietta Cesco E il lupo nero Archeo Archeo Adihnanno La capretta Marietta E la capta Marietta E il lupoсолi Diigare Abra La capta Iscri Producing f IDe Rest 그� Grazie a tutti.